Donna da Dio, crepa per noi. Allah Dio, crepa per noi. Euro Dio, crepa per noi. Yahweh Dio, crepa per noi. Potenti di tutte le religioni, crepate per noi. Potenti di tutte le banche, crepate per noi. Santi criminali, crepate per noi. Beati imbecilli, crepate per noi. Maschio Dio, crepa per noi. Vergine Dea, crepa per noi. Arcangeli delle armi, crepate per noi. Troni e dominazioni, crepate per noi. Sacri Vangeli del potere, crepate per noi. Epistole dell'ipocrisia, crepate per noi. Timore nostro, crepa con noi. Vigliaccheria nostra, crepa con noi. Sia vituperato e maledetto in ogni momento il nostro umile, inutile lamento. Porco, porco, porco è il potere re dell'universo. I cieli e la terra sono pieni della sua gloria. Ci danna, ci danna, ci danna uccidendo ogni sogno. Agnello di Dio, sgozzato in ogni parte del mondo, non avere pietà di nessuno. Agnello di Dio, sgozzato in ogni parte del mondo, togli a noi questa pace di morte. Figli nostri, che state sulla terra, riprendete il vostro nome. Abbiate la vostra libertà, come in cuore e così nelle mani. Cancellate ogni debito e fate che a nessuno manchi il pane quotidiano. Cadete nella tentazione di liberarvi dal male. Vivete ogni amore. Non possedete altro mai che la vostra meraviglia. Amen. Vedere ragazze seminude o nude. Belle ragazze seminude o nude, che danzano nude o danzando si spogliano, o seminude giocano in luci e colori in un locale con musica e gente, o nude giocano a pallavolo su una spiaggia naturista, o nude posano per un fotografo. È bello, non rompetemi le palle. Non rompetevi le palle con i vostri discorsi volgari maschilisti o sussiegosi femministi, che in questo caso, è curioso, no? Vanno a parare allo stesso dispregio. Non rompetevi le palle, dire che queste cose fanno schifo perché anche la TV di Berlusconi le fa è come dire che Dante fa schifo perché anche Bondi le poesie le fa. Belle ragazze seminude o nude che danzano nude o danzando si spogliano è un patrimonio dell'umanità che l'UNESCO dovrebbe tutelare. Affascinava 8.000 anni fa, finché c'è vita affascinerà. E la ragazza che lo fa, io la guardo con vasta gratitudine, aggiunge al mondo un tocco di splendore, ruba un poco di luce contro il buio vorace che noi tutti attende con il suo sogghigno stronzo. Vedere ragazze seminude o nude nell'armonia del corpo in movimento è bello, non rompetevi le palle, né rompetele a loro. Guardatele piuttosto e se siete fortunati baciatele. E anche fidanzatevici, purché dopo fidanzate, non diciate loro di smettere di danzare seminude o nude. Se avete quell'idea, piuttosto astenetevici.
tu, un'amica mi ha detto che adesso simpatizzi per il veganismo e già so che fai yoga e acroyoga, ami la bellezza e la natura. Forse stai attenta a non calpestare un insetto, forse hai uno sguardo buono anche per i ragni e gli scorpioni. Questo è molto bello, ma vorrei farti notare che quantomeno dal punto di vista scientifico, biologico, sono anch'io al momento un essere vivente e sono in ansia per te. Una parola me la potresti dire o concedermi almeno lo sguardo buono che forse concedi ai ragni e agli scorpioni, che tutto sommato credo di essere meno velenoso di loro e più in ansia di loro per te. Anzi, guarda, secondo me ai ragni e agli scorpioni di te non gliene fatto un cazzo. Facciamo un giro con la Vespa quando la strocco a mio figlio e facciamo i lavoretti per pagare le bollette e ti preparo colazione con il burro di soia e troviamo le cose per terra e ci baciamo e guardiamo accendersi il campanile e ceniamo a un'ora qualsiasi con mozzarella e pomodoro e basilico. Ma se noi parliamo di tutte le cose del mondo e ci buttiamo sul letto a un'ora qualsiasi e facciamo l'amore e andiamo la sera nei posti dove si sente la musica gratis e la poesia e ci mandiamo gli SMS se appena un giorno restiamo lontani e ci diciamo gli odori e ci diciamo gli altri amori. Ma se noi la casa è piena di scatoloni e lo yogurt degli discount da 1 euro al chilo. A un'ora qualsiasi facciamo l'amore e ci addormentiamo nudi e ci stupiamo che sia passato il tempo. Ma pazienza, lui passa. Noi per mano, noi, tu come puoi pensare che ci manchi qualcosa?